Mi viene sempre in mente una canzone, la sento spesso per televisione, si canta quando siamo in compagnia, mette nel cuore un tocco di magia. Chissà se la cantassimo un po' tutti, grandi, piccini, vecchi, belli e brutti. La vita in fin dei conti è una canzone, le strofe, il ritornello e il tormentone. Baci d'amore, stelle nel cielo, senti il calore, mille voci nel cuore. Baci d'amore, boccuccia socchiusa, arcobaleni e mille cuori sereni. Luna di maggio, dai forza, coraggio, l'estate che arriva si balla in villaggio. Baci d'amore, che sanno di sale, sole che scotta e ti prendi una cotta. Oh, oh, baci, mille voci. Oh, oh, baci. È bella questa nota d'allegria, ci fa sentire tutti in sintonia. La rondine, il balcone, il vino buono, nessuno deve stare sottotono. Nel mondo c'è chi scende e c'è chi sale, ma l'importante è prendere le scale. Ma adesso ferma il treno alla stazione, cantiamo in coro, questa è la canzone. Oh, oh, baci, mille voci. Oh, oh, baci d'amore, mille voci nel cuore. Proprio carina questa. E allora, eccoci qua. C'era una voce fuori campo che dice è proprio carina questa sigla. Da chi è stato? Ah, lo scopriremo, lo scopriremo. È stato il nostro muro. alla 12ª puntata, edizione 2013 di Mille Voci, dal Satiricon di Aprilia. Un ringraziamento per l'ospitalità. Un ringraziamento a Gianni. Un saluto al nostro regista Gianni Turco. Gianni Turco, come stai? Tutto bene? Un'altra Fatti puntata sentire magica. Gianni, fatti sentire. Eccolo. Dobbiamo concludere, forza. Abbiamo Caldo. Vogliamo leggere la scaletta di questo parterre? No, è un parterre molto importante. Dopo aver ringraziato però il nostro ma è Calì. vero, Calì, perdonaci Calì. Fatti vedere che sei sempre elegantissimo, guarda. Ben illuminato, benissimo, perfetto. Partiamo col presentare i nostri colleghi amici con Antonio Gallivano. E vai Antonio. Eccolo qua. Artibano! Antonello Rondi. Antonello Rondi. Cristina Iurca! Arriva il nostro amico Riccardo Antonelli. Riccardo Antonelli. Daniela Migniti! E dopo Daniela arrivano i Romance. Roma. È la volta di Emanuele Giannini! E a seguire Lorenza Ventarelli. Calì! Calì l'abbiamo già presentato. Nel senso che è bravo. Eccoci qua. L'ha È finito. un grande. Calì. Eccoci qua. Scusate, Sì, venite sì, con me ragazzi. Venite con me. Gianni, seguici un attimo. Veniamo. Ma che cos'hai nello scabello? Che c'hai un velo rosso? Non si vede? Sì, si vede, ma è bellissimo, ti intona, sì. Sembra sangue, sembra Sembra sangue. butti il sangue dietro a Partiamo quel alla piano grande. Come siete? Casati ragazzi? Siete casati? Siete casati? Fatelo sentire un po' con un applauso. Antonio Gallivano! Vieni Antonio, vieni. Eccolo qua il nostro Antonio. Il nostro nuovo acquisto, possiamo dire un nuovo Ah, ma sai acquisto? che mi piace Prego, molto vieni in molto mezzo, simpatico vieni in sto centro. ragazzo. simpatico. Poi ha uno sguardo, ciao, hai uno sguardo intenso Antonio, mamma mia. Che si dice a Bruxelles? Sei tornato, poi sei rientrato in Italia, tutto a posto? Tutto a posto, sì. Piove sempre.
Sì, ma smettila di portare la pioggia qua, però, scusa. Antonio, già, Non è che lo faccio. noi sai, d'estate lavoriamo, no? In Italia. Sì, ma qui fa caldo? Molto. Sì, no, però vedi, quando arrivi, quella nuvoletta ogni tanto... ne va? No, se la porti da Bruxelles, e tu invece lasciala là. Che ci canti Che ci stasera? canti? Che ci canti? Ah, ma che ci canti? Scende la pioggia, ma che Fa, crolla il mondo, lo so a La me. conosci quella? La conosco. È bello. È un italiano poi alla fine. Ma sì. perché Papà e mamma italiani. Sei nato dove? Io sono nato a Bruxelles. Ah, ecco. Però da mamma. Da mamma avevo detto l'altra volta che ero Sì. i genitori sono sempre siciliani, Io Siracusa. pensavo tu Siracusa. fossi nato sotto un cavoletto di Bruxelles. Oh, vattene a sedere, vattene a sedere che è meglio, va. Sei stanco? Generazione I dragoni. I dragoni. Chi sono i dragoni? io. Era il gruppo di Artibanò. Perfetto, Ah, ma lo l'ho visto su Facebook. bravo. 35 anni fa, giustamente. Vedi? E Generazioni Dragoni è quello. Ma siccome hai cantato una canzone, e giustamente prendiamo delle canzoni così. Un medley di queste canzoni. Generazione I Dragoni. Vai, Antonio Gallivano. Grazie. Voglio amarti così, eternamente, voglio amarti ogni dì, con tutto il cuore, le campane che suonano a festa, al tramonto che muore, se predicano al vento ogni dì, voglio amarti così. Stella d'argento che brilli nel cielo, il tuo splendore mi fa morire di nostalgia. Oh, quanti ricordi fai vivere tu, stella d'argento, piangevi anche tu. Terra straniera, quanta malinconia, quando ci salutammo non so perché, tu mi gettasti un bacio e fuggisti via, eppure adesso te lo confesso non penso a te. Non li ricordo più quegli occhi belli, pieni di luce calda ed infinita, ma sogno notte di la mia casetta, la mia vecchietta che sempre aspetta. L'amore del paese, della mamma è una gran fiamma che è sempre accesa, che brucia il cuore. Torna piccina mia, torna dal tuo papà, e lì t'aspetta sempre con ansietà. Torna piccina mia, torna che il tuo papà, la nina nanna ancora ti canterà. La fisarmonica stasera suona per me, torna più grande che mai il desiderio di te, la fisarmonica suona per me, la fisarmonica suona per me, perché ti amo.
piazzetta del mercato e ho ancora là. Le magliette sono uguali a un anno fa. Le volevi tu, quella con ti amo scritto su. Che sarà, che sarà, che sarà, che sarà della mia vita, chi lo sa. So far tutto e forse niente, da domani si vedrà. Che sarà, sarà quel che sarà. Che sarà, che sarà, che sarà, che sarà di voi artisti, chi lo sa. San far tutto o forse niente, da domani si vedrà. Che sarà, ma sarà quel che sarà. Che sarà, ma sarà quel che sarà. Grazie. Bravi, I grandi successi, bravi. i grandi successi italiani nel mondo. Tu questi brani li proponi, essendo successi italiani, li proponi a Bruxelles o comunque zone e avranno un successo enorme per gli italiani che Tutti vivono lì. conoscono, chi non conosce che sarà? Certo, È In vero. quante lingue è stata fatta questa canzone? Chi sarà? da José Feliciano a L'artista. Gigi Fontana. Gli artisti alla fine che abbiamo cambiato, giustamente ci fa gli artisti, che sarà di noi artisti, chi lo sa? Ah, chi Che lo cosa sa? facciamo oggi? Quello è un Grazie. Che cosa facciamo oggi? È vero. Grazie. Antonio Va bene. Calivano. Grazie e una buona nuovo serata in amico di Mille Voci. Grazie mille. Buona serata. Adesso Allora. intanto vieni in mezzo qua Adesso è il momento del nostro partner. Uela. Canterà un brano. Aspetta che ti presento. Canterà un brano. Se sono i tempi, no? Canterà un brano di uno dei più grandi autori della canzone italiana, del maestro Danzi. Non dimenticar. Signori, Gianni Gianni Nazzaro, Nazzaro. con l'accompagnamento del maestro Calì. Eccomi. Ti lasciamo il parterre. Non dimenticare means don't forget you are my darling. Don't forget to be all you mean to me. And non dimenticare how do you travel far, my darling. It's my heart you own, so I went alone. Non dimenticare. Please do not forget that our lips have met, and I hold you tight. Was a dreams ago, my heart felt this glow, are only just tonight. Don't forget you are my darling. Don't forget to be all you mean to me. Non Io mi ricordo un impresario napoletano
che quando tu andavi a fare così, facciamo caso che io avessi fatto un provino davanti a questo impresario storico napoletano che Antonello Rondi conosce sicuramente, Russo, si chiamava Russo. Allora lui faceva così, finito il provino di questo cantante, non dimentica, tutto era sopraffino, impegnato, lui guardava così, poi applaudiva, con i tempi napoletani applaudiva. Bravo Guaglione. Brava, siete stata brava, non venite più. Siete stato bravo, non venite più. Per cortesia, siete stato, non venite più. Grazie. Questa era simpaticissima. Adesso che c'è? E arriva il nostro grande artista mondiale, Artibano! Artibano! Adesso abbiamo un omaggio. Qui in mezzo. Io faccio spesa così, come dice lui. Fai la spesa. In Belgio, Sì. cantante viene a fare provino e dice molto bene. Non deve più venire. Fa altre prove e vediamo dopo. Non lo sapevo questa storia. Non lo sapevi, vedi Non lo come sapevo. la filosofia napoletana sposa e sono un bottino troppo alto io come volume qui dentro mi pare, sposa la filosofia napoletana, sposa così bene anche quella belga, quella francese, quella internazionale, insomma. Siamo internazionali. Molto bene. Che cosa ci Oggi fece hai dire? portato un contributo molto bello per un artista che purtroppo non c'è più, che è stato ospite tante volte qui a Mille Voci, Luis Urbano. Voilà, questo è un, Facciamo Applauso a Luis. è un omaggio che faccio a Luis Urbano. L'anno scorso ho avuto molto pena perché ero da solo e non voglio mettere la pomata e ipocrisia. Ringrazio ancora di nuovo Gianni Turco perché normalmente è solamente Antonio che deve quest'anno. Io non volevo cantare e grazie a lui vi ho fatto 2 pezzi che base musicale. Questo adesso è un medley che ho raccolto tutte le produzioni che abbiamo fatto 5 anni qui. Certo. E ho fatto un montaggio. Ce lo ricordiamo Un molto medley. bene. Un medley. Perfetto. E grazie a voi tutto e sono contento di questa giornata perché tutti i cantanti dopo 5 anni ho visto che questo mi piace. È vero che molto gente non mi ama bene a me, ma io sono contento perché più non mi ama e più io mi amo. Più non mi ami, più io mi amo. Alors, quand on dit en français, on dit comme ça, plus on me déteste et plus je m'apprécie aussi. Bello. Più on déteste, plus Je m'apprécie. je m'apprécie, oui. Come dire in italiano? Che vuol dire? Mi apprezzo. Più mi detesti e più mi apprezzo. Voilà, quella Questa prima è. parte. E l'altra parte, più si fa la cattiva da me e più mi amo bene. E più mi amo bene. E L'importante è lo specchio. Ah no, invece canta Artibano. Allora, il medley sarà... Tu lo facci scoprire. Il medley. Allora lasciamolo. Attenzione, Vai, perché la ti Artibano! piace. Lasciamolo Allez, merci. cantare. Mille di Merci. successi, viva! Tout l'été, à mendier et mentir, en cherchant ton amour. Tout l'été, à jouer, à tricher, en redoutant le jour. Quand reviendra septembre, je repenserai à ma vie, le cœur réduit en cendres, d'avoir brûlé trop de nuits. Si j'écrivais l'amour comme le divin marquis, parlons-en de l'amour. Si tous les hommes d'église devaient se faire châtrer, Satan serait l'ermite le plus décoré. Tu as choisi notre vie, loin du pays où je m'ennuie. Tu as gagné ta liberté, mon cœur est délaissé. Reviens-moi, les nuits sans toi me rendent fou. Reviens-moi, je t'aime et te pardonne de tout. Je donnerai ma vie pour me pendre à ton cou, revoir tes yeux si doux.
j'achèterai demain pour presque 3 fois rien, pour la paix de mon cœur, la clé d'un faux bonheur. J'ai le cœur à l'envers, je l'ai mis aux enchères, moi qui ai tant besoin qu'on me tende la main. Si je n'ai pas d'argent, moi j'irai voir Artie. Du coup il y a Bano qui n'est pas faible d'esprit. Dois-je encore espérer qu'il va toujours casquer? Ouvrez bien vos oreilles, je ne répéterai pas. Je ne suis plus le fou que j'étais autrefois. Je n'ouvre plus ma porte si tu ne le vaux pas. Je n'ai rien demandé, il me demande tout, il me demande tout. Je suis là pour prier, pour me mettre à genoux, il me demande tout. Mais j'aurais mis tout en pierre pour en jouir dans l'au-delà. Je laisserai mes dettes qui se contenteront de cela. Qu'à leur orgasme, il y a la porte des hommes influents qui pensent tout payer avec l'argent. Il y a la porte de l'hospice où tu vieillis sans artifice. Et là-haut, au bout du sentier, les portes de l'éternité. Il y a la porte des cimetières, la dernière sur terre. Impossible de revenir en arrière. D'un autre côté, il y a les curés qui prient pour tout vous pardonner. Il y a la porte de l'enfer où Satan m'attend, les bras ouverts. Mais je préfère celle de Saint-Pierre et retrouver mon père et ma mère. Il y a la porte qui pour ne pas payer racontent n'importe quoi et se prennent pour des rois. Et de toutes les portes qui peuvent exister, il n'y a que la porte de ton cœur qui suffit à mon bonheur. Come allo stadio, che bello, tutti i che successi bello. che ha portato Artibano qua a Mille Voci. Grazie. Poi fa delle orchestrazioni bellissime, bravo. Stupendo, veramente bravo. una grande esibizione. Merci, grazie a voi tutte e grazie Luis, ho penso che a te per questa canzone. Un bacio a lui. Ancora un applauso. Luis Urbano, grazie. Grazie. Ciao Artibano. Ciao. Bellissimo. Ed è il momento di Antonello Venditti. è venuta così, è venuta così. Ciao Antonello, vieni in mezzo a noi, microfono. Come ti sei trovi in questa famiglia di Mille Voci? Questa è una bella famiglia. E Baz! No, è vero, mi trovo benissimo. Non hai visto nulla ancora? Ancora niente, No. figurate. No, veramente è una bella famiglia. Devo dire la verità, andiamo tutti quanti d'accordo. Insomma, ogni tanto, dai, diciamo la verità. Poi quando c'è Non qualcuno mettiamo al po', ogni tanto c'è qualche No, andiamo quasi sempre tutti nervosismo. d'accordo. E poi il bello, come diceva Giovanna l'altra volta,
che diceva che noi che facciamo sto mestiere da zingari, che giriamo, siamo nomadi. non ci incontriamo mai se non di notte, all'alba forse, in qualche autogrill al ritorno del nostro. Quando invece abbiamo l'opportunità di frequentare uno studio dove c'è il programma, dove tutti siamo, se vogliamo, più a contatto, abbiamo più tempo, ci divertiamo come dei pazzi. Come fai poi a non andare d'accordo? Io mi sto facendo un sacco di risata no, io vi posso attaccare, rubo veramente è una gag. Allora, a proposito di autogrill, una nostra collega, non posso fare il nome perché non è carino, però famosa. Vabbè, non posso dirlo, dai. Però in carne, diciamo molto in carne, più di quanto sia io, ci siamo incontrate in quel della Salerno-Reggio Calabria qualche anno fa, alle 5 del mattino, tornando io da una serata e lei da un'altra. Come hai detto, in carne? Abbastanza, ma parecchio. Luciana Turina. No, che Turina? No, non era Luciana. Turina. No, tanto non ve lo dirò mai, anche se ci azzecchi non te lo dirò mai. E stava mangiando il famoso Camogli dell'autogrill italiano. E allora mi ha detto: Stefano, io non riesco a dimagrire, non dimagrisco. E ho detto: ma tesoro, ma scusa, se ti mangi il Camoglia alle 4 del mattino, come puoi dimagrire? Capito? A proposito degli autogrill. Ma questo facciamo noi. Ti hai dato un bel kiwi con un bicchiere di acqua calda e si è sciolta. Che sai qualcosa di kiwi? Una tazza di acqua calda. Come no? Raga, qua c'è Antonello. Ma ci stiamo divertendo. Ma mi avete straniato da questo discorso. Abbiamo proprio messo fuori. No, perché gli ho insegnato un trucco di vitamina, no? La vitamina è importante durante l'arco della giornata. Tu mangi 1 o 2 kiwi al giorno, ti dà un apporto di vitamine chiudere, sì, è vero, per chiudere questo momento così. È anche diuretico. È vero. Molto. Per chiudere questo momento così, quando si sta in camerino a contatto con i colleghi, eccetera, ti vengono fuori le battute più belle, eccetera. Lui gli è venuta fuori una volta una stupenda, si parlava dice, chi è meglio te, chi late e meglio chi late, tra cantanti, chi era meglio, chi era peggio, che poi non c'è né il meglio né il peggio, c'è il cantante e basta. E parlavamo, forse dei neomelodi, vogliamo proprio nominare? No, non li nominiamo. Insomma, e lui mi ha fatto una battuta, si dice, io a quello là, cioè a quello là, adesso un ipotetico, ora un 10 canzoni annanzi, cioè gli do 10 canzoni di vantaggio e poi lo raggiungo. No, è bellissimo Antonello. Era una battuta. No, ma sai, nelle battute c'è sempre quel fondo di verità. È bellissimo. Antonello, cosa ci fai ascoltare? Ecco, sì. Ecco. Non volevi quasi più cantare. Solo mio. Vai, Antonello Baldi. Che bella cosa è una giornata sola, un'aria serena dopo una tempesta, l'aria fresca pare già una festa. Che bella cosa è una giornata sola, ma nata sola, più bella oh sola mia, sta in fronte a te. Fronte a te, sta in fronte a te. Quando fa notte io solo se ne scendo, ma viene quasi la malinconia sotto la finestra, tu resta a ridere quando fa notte io
solo il sole scende. Da te, sta fronte a te. Grazie ragazzi, meno male, tengo un sacco di amici in sala. Ci hai fatto Grazie, un grande regalo a portarci il sole di Napoli. Voglio sentire un altro applauso per Antonello. Gianni, mi passi i tuoi occhiali? Mi piacciono di più dei miei, grazie. Perché devo fare la presentatrice seria adesso. Ha avuto già il battesimo televisivo qua a 1000 voci. Allora, finisco di leggere un minimo il suo percorso artistico, perché bisogna dare risalto alle nuove leve del panorama musicale. Ha partecipato alle fasi finali del Festival delle Arti di Bologna, ed è un festival molto importante, per cui ne va a merito suo. Dal dicembre 2010 è iniziata la sua collaborazione con il team di MP Music Factory, diretto dal produttore Stefano Massari. Attualmente sta proponendo tanti progetti, dalla musica jazz, new age, house, pop, funky, disco soul e via dicendo. Vieni Cristina Jurka. Come ti trovi con noi, Cristina? Molto bene. Ormai sono come a casa mia. Cioè, hai anche tu, come dico sempre, un venerdì in meno. Sai cosa vuol dire in italiano? Dovresti un po' spiegarmelo. vuol dire praticamente un po' di pazzia. Ce l'hai anche tu? Sì? Ma mi sembri molto... Leggermente. Allora, io so che canterai un brano Ali di Luna, che è compreso nella compilation dell'estate Cocomero e Panna. Ovviamente Esatto. prodotto da Stefano Massari. Scritto da me e da Stefano. L'hai scritto Perché anche noi tu? scriviamo tanti pezzi insieme, sì. Tu sei anche autrice, compositrice e autrice. Mi diverto a scrivere quello che mi passa per la testa. Davvero? Noi ti facciamo in bocca al lupo. Voglio Dimmi. precisare, il chitarrista che ci ha aiutati con questo brano si chiama Alessandro Baruzzi, vogliamo ringraziare anche a lui. E salutiamo Alessandro. Con Ali di Luna, Cristina Jurka. Vorrei essere un piccolo fiume che scorre dentro di te. Come potrei allontanare ogni pensiero non bello che hai? Sulle ali di luna, sulle onde, sulle stelle, sulle ali di luna, sul mare, sulle stelle, sul mio grande amore per te. È pura poesia la tua mano che mi accarezza, una stella sei tu e quel tuo profumo sulle mie mani, sulle mie onde resta per un'eternità. Sulle ali di luna, sulle onde, sulle stelle,
Grazie. Cristina! È molto bella, un'atmosfera molto è vero? È magica questa atmosfera, lo diceva anche Gianni Nazzaro. È tra le prime canzoni in italiano che ho scritto. Senti, dai, cosa dici Calì? Ha detto che l'hai scritto dedicandola al maestro Calì, è vero? Sì, perché quando ho detto per te mi sono girata di là. Mi sa Calì che tu stai spargendo cuori infranti. Calì? Grazie Cristina. Grazie a Siamo voi. molto felici di Grazie averti mille. con noi qua a Mille Voci. Grazie. Ciao tesoro, un bacione. È arrivato il momento del nostro... Ecco, vedi, io come faccio a fare entrambe le cose? Gianni, vieni qua, aiutami. Adesso ti aiuto io, Fammi siamo qui d'assistente. per questo. Che ti serve? Mi serve che questa vada qui. Questa vada qui. Esatto. Si addrizzi Si addruzzi un le pochino, aste. un po' più alta perché... Asse sta sta, No, asse perché- sta sta, sta sta sta. Asse sta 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 sta. Alza l'asta. Asse sta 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 sta. Questa è bella, Antonella, questa è bella. Asse sta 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 sta. Per non stacchi le batterie. Asse sta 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 sta. Asse sta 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 sta. È proprio un stacco di batterie, guarda. E che il significato poi è lascia stare quest'asta, c'è quest'altra asta. E allora vatte a prendere Sta. Bene, detto questo, Me la alzi un pochino, te la grazie. devo alzare, adesso te eccola Ok, qua. perfetto, ma magari è un po'... Ok, Adesso ti esce l'acqua. ringrazio. No, perché è il momento del nostro collega, no? Del nostro amico di questo percorso di Viaggio di Mille Voci. Canta un brano che è sempre compreso nella compilation dell'estate Cocomero e Panna ed è un rock. È bellissimo, pensa anche te, perché Io non l'ha già ci voglio. proposto qua a Mille Voci. Si chiama Occhi di Tigre. Parole di Aldo Maiullo, musica di Gianni Drudi, canta Gianni Drudi. Questa sera c'è festa sulla mia città, ci cerchiamo nella notte, solitari si qua. Notte calda d'estate, luna batte sui tetti, sono troppo distanti ancora i nostri letti. E sopra un letto di foglie e di nuvole, i nostri corpi si guardano, i nostri sguardi si sfiorano, le nostre mani si intrecciano, le nostre labbra si toccano, sfamando amore ora. Occhi di tigre, labbra cannose, a quanto il tuo amore come candide rose. Occhi di tigre, il tuo passo sicuro, la tua voce sensuale mi rimbalza sul muro. Occhi di tigre, stasera ti voglio, fosse per me anche l'ultimo sbaglio. Occhi di tigre, occhi d'amore, sfama la fame, accendi l'ultimo sole. Questa sera c'è festa sulla nostra città, ti muovi sopra di me con la tua agilità, movimento un po' lento, il tuo passo guardingo, mentre spari un ruggito, io mi sento sfinito. E sopra un letto di foglie e di nuvole, i nostri corpi si guardano, i nostri sguardi si sfiorano, le nostre mani si intrecciano, le nostre labbra si toccano, sfama il tuo amore ora. Occhi di tigre, labbra carnose, agguanta il tuo amore come candide rose. Occhi di tigre, il tuo passo sicuro, la tua voce sensuale mi rimbalza sul muro. Occhi di tigre, lascia
questa tanto, lo sai che mi Grazie. piace questa canzone, è proprio bella. Bravo Grazie Gianni. Gianni, chi c'è adesso? Chi c'è? Lo sai che noi adesso abbiamo un nuovo compagno di viaggio. Da 3 anni abbiamo il nostro Gianni Nazzaro. Ma C'è lui? No, non c'è lui. Cosa c'è? Prima c'era un altro collega. Ah, Riccardo Antonelli. Che presentava con noi, adesso sei andato all'estero. Adesso è sempre all'estero. Non ci degni più della tua presenza. Allora. Ti trovi in forma sbagliante, Ricky, eh? Anche tu, non mica scherzi, sai? Sì, vabbè, si dice sempre. Lei è sempre in forma. Certo. Allora, bene? sì, tutto bene. Volevo così dedicare al pubblico di Mille Voci, nonché naturalmente al mio pubblico, questa canzone stupenda che fa parte della tradizione della canzone italiana ed è la celebre Non ti scordare di È me. bellissima, la cantavo quando ero piccinina così. Bene. Non ti scordare di me. Ecco, Ma chi è proprio che l'ha questa. portata a successo la prima volta? L'hanno cantata in tanto. Questa è una canzone degli anni 30 che è stata così, diciamo così, Rivisitata in oggetto tante versioni. di grandi voci tenorili da Beniamino Gigli in testa e poi insomma. Io mi ricordo una bellissima versione di Robertino, lo sai? Come ricordi no, Robertino? certo, grande amico anche lui. Riccardo Antonelli. Partirono le rondini dal mio paese freddo e senza sole, cercando primavere di viole, nidi d'amore e di felicità. La mia piccola rondine partì senza lasciarmi un bacio, senza un addio partì. Non ti scordare di me, la vita mia legate a te. Io t'amo sempre più, nel sogno mio rimani tu. Non ti scordare di me, la vita mia legate a te. C'è sempre un nido nel mio cuore per te, non ti scordare di me. Io t'amo sempre più, nel sogno mio rimani tu. Non ti scordare di me, la vita mia legate a te. C'è sempre un nido nel mio cuore per te, non ti scordare
Bravo Riccardo, bravo. Grazie Riccardo, grazie. Bravo, ho fatto un sussulto che c'è stata una cosa, una sorta di zanzara fastidiosa che mi voleva pungere una natica, ma non c'è riuscita. Guarda che arrivo. Va bene. Che fai? Ma chi c'è adesso? Chi viene voi adesso? Viene voi Daniela Menniti, la Verde Smeraldo. Di verde, vieni al centro. Vieni al centro, il microfono ce l'hai, la canzone. Sì. Allora, intanto io volevo anch'io fare un ringraziamento particolare al regista Gianni Turco, grazie per essere qui, grazie Gianni. Facciamo l'applauso al nostro regista. E poi vi faccio ascoltare anch'io una canzone romana. Sì. La Ricciarola. La Ricciarola. Allora, balliamo, che ritmo ha? Io ballo sempre, lo vedi? Tipo tarantella, queste ballate romane. Tutte allegre. Sentiamola. Vicino a casa mia c'è sta una bottegola con certo vino che è una sciccheria, una bella ricciarola, lo venne a chi che sia, ma fa l'occhietto solamente a me. A ricciarola, bellezze come te ce n'è una sola, me vie e me scapricci, me metti fra rimpicci, ma come te la spicci non lo so. Ricciarola, me devi soltanto una parola, me devi dire sì, se no chissà che può, a ricciarola. Ricciarola, me devi dire soltanto una parola, me devi dire sì, se no chissà che può, a ricciarola. Le belle fra le belle, soltanto il piede riccia puoi trovare. A ricciarola, bellezze come te ce n'è una sola. Me via, me scapricci, me metti fra gli impicci, ma come te la spicci non lo so. A ricciarola, me devi dire soltanto una parola, me devi dire sì, se no chissà che può, a ricciarola, me devi dire sì, se no chissà che può, a ricciarola. Mi sono persa tutto, ma non fa niente. È troppo forte. Grazie a tutti, grazie a Mille Voci, grazie a tutti. Grazie a me il microfono. Mo ci stai tu. Esatto, Dimmi come stai. Ti dico come va. Ti dico come va. Adesso te la canto, vi faccio anche io Vuoi uno sgabellino? un bel self di sgabellino, grazie, molto gentile.
un bel self di Sgabellino, una bella pedanella con i piedi allargati. Bene. Ecco qua. E siamo pronti, possiamo andare. Gianni Nazzaro, dimmi come va. Dimmi come va. Stasera guarderò nel fondo dei tuoi occhi e ti sorprenderò parlandoti del mare. Tu per capire tutto a volte chiudi gli occhi, ma non lo fare. Voglio ancora navigare, restando insieme a te. Restando insieme a te, perché sto bene che non si può comandare, perché quando sorridi io devo riabbassare. Che c'è niente in contrario, occhiolini e curiosità cercano quello che non va. Dentro sta stanzolella, io ti ricordo ancora, rosa che sta bucchella, che faccio un cose belle, dimmi come va. Inizia sto temporale, dimmi come va. Stasera ti dirò, ho un'anima di pelle che sfiora su di te la luce delle stelle e va così lontano e come il vento le basta un soffio per provare sentimento, restando insieme a te. Restando insieme a te, per quando non dovevi e pensi che già fa, per quando scende la notte e poi da ricordare. Che c'è niente in contrario, occhiolini e curiosità cercano quello che non va. Dentro sta barcatella, io ti ricordo ancora, rosa che sta bucchella, che faccio un cose belle, dimmi come va, dimmi come va. Se il cuore vola oppure resta fermo là. Resta fermo là. Bravo Gianni, come sempre, adesso arriva la nostra star, la nostra showgirl, con una canzone che ho scritto io insieme a lei. Sì. Ancora tua, Stefania 100. Vai!
stato quell'amante, possessivo e un po' brigante, sei stato l'uomo dolce, adorabile e intrigante, ed io ho creduto in te. Sei stato quel bambino, permaloso e un po' geloso, sei stato mascalzone quando hai detto me ne vado, ed io sono morta in me. E adesso sei tornato come un cane bastonato, dicendomi ho capito, scusa tanto se ho sbagliato, ed io mi sento ancora tua, in questo letto sono ancora tua, malgrado tutti i graffi e la paura, che sia soltanto ancora un'avventura. Ancora tua, stregata dai tuoi occhi, sono tua, tra le lenzuola inevitabilmente, ancora io e te. Sei stato quell'amante, qualche volta delinquente, eri così maldestro che io non capivo niente, ancora sono qui con te. Sei stato come un fulmine che ha preso la mia vita, con quella faccia tosta che nemmeno l'ho capita, ed io morivo per te. E adesso sei tornato come un cane bastonato, dicendomi ho capito, scusa tanto se ho sbagliato, ed io mi sento ancora tua, in questo letto sono ancora tua, malgrado tutti i graffi e la paura, che sia soltanto ancora un'avventura. Ancora tua, stregata dai tuoi occhi, sono tua, tra le lenzuola inevitabilmente, ancora io e te. Inevitabilmente, ancora io e te. Brava! Brava! Non sappiamo. No. Si copra, Il signora, testo si l'ha copra. scritto Stefania Nannini, la musica un certo Giovanni Drudi, arrangiato da José Horta. È vero, perché lo chiedi? Ti piace l'arrangiamento? Abbiamo i romance che scalpitano, ragazzi, I romance che scalpitano. No, Eh sì. una canzone meravigliosa dei Romance abbiamo oggi. Davvero? Sì. Sì, adesso li Sapete- chiamiamo Romance, eccoli qua. Ragazzi, via Vediamo questi. i nostri amici Romance, venite ragazzi, venite qua. Come state? Angolo delle Bermuda. Bene tesoro. Tieni, microfono, portavoce dei Romance. Avete tesoro. annunciato tornerò. Sai che Sì. c'è una novità che ho saputo da qualche giorno? Cioè? Che in Perù, in chiesa, un mio amico, entrando in chiesa, ha sentito cantare Tornerò. Ma pensa, No, rivedo ancora il Veramente, sto treno. dicendo. Quello è stato un successo internazionale, mica Sì, una... è vero.
scritto da Claudio insieme a Ignazio, il nostro esatto, storico, Ignazio, ricordi, sì, come no. E poi, scusa, ma dicevo, non è stato, ancora continua a fare il giro del mondo. Continua ancora adesso, ma certamente, In ma Messico stiamo e California scherzando. nel 2006 Ma sono era prima canzoni classifica. immortali, melodie ma lo sappiamo, immortali. a differenza Pensa quanti diritti d'autore che ti arrivano da tutto il mondo. Ma sei Non sai sposato dove per caso? Scusa, no, metterli. è una cosa un po' venale. Tu sei sposato? Dai, diciamo la verità, no? Cavolo. Sì. Vabbè, No, sai, trovare un autore single, pezzo Quanti di milioni successo. di copie ha venduto del brano? 24 milioni. 24 milioni di copie nel mondo, tornerò. Io ribadisco. Perché continua ancora a vendere. E continuiamo a prendere premi anche. Ribadisco, sei sempre sposato felicemente. Ultimamente abbiamo preso. Ultimamente diciamo che 15 giorni fa all'Università La Sapienza Pure. sì, abbiamo avuto il premio per il successo internazionale di questo brano, che abbiamo portato la musica italiana nel mondo. Medaglia d'oro e motivazione in percorso. Bene, allora prendete postazione, batterista. Dico il microfono più vicino. Bassista. Sì. Al bene. pianoforte abbiamo una gentil sesso. Lo so, io presentiamola, come si chiama? presentiamo tutti. Certo. Marilena al applauso pianoforte, Marilena. alla batteria Cesare, al basso Vincent, ci tengo a precisare. No, perché ho detto bene Vincent. No, ma adesso c'è la risata del regista, come ha riso l'altra volta. Vincent. Alla chitarra Claudio e alla voce chi? Daniele. Daniele, vai, tornerò, Romance. Grazie. Rivedo ancora il treno allontanarsi e tu che asciughi quella lacrima. Tornerò, com'è possibile un anno senza te? Adesso scrivi aspettami, il tempo passerà. Un anno non è un secolo, tornerò, com'è difficile restare senza te. Sei partito, è cominciata per me la solitudine. Intorno a me c'è il ricordo dei giorni più belli del nostro amore. La rosa che mi hai lasciato si è ormai seccata ed io la tengo in un libro che non finisco mai di leggere. Ricominciare insieme, ti voglio tanto bene. Il tempo vola, aspettami, tornerò, pensami sempre, sai, e il tempo passerà. Amore, amore mio, un anno non è un secolo, tornerò.
magia. È bella questa cosa che la nostra pianista, la nostra amica fa questa, è bellissima. Infatti, che è successo? Che succede? È partita una rumba? Vieni. Beh ragazzi, tu dici prima, ancora adesso, ma come fa a morire una canzone che ha una tale potenza armonica? Questa è una roba. È una magia continua. È una magia, ti tiene sveglio tutte le volte che la fai, pure te. Cioè, io per esempio, che faccio pure io parte di quelli che hanno venduto un po' di dischi, non come tornerò, perché mi sembra... Io ho venduto questo Quanto è bella lei, tu mamma non lo sai, no? In qualche modo. Però quando la canto, a dirti la verità, a volte mi dà anche un po', mi sta un po' di Madonna, mi sembra invece questa, forse vabbè, sono io. È un tormentone che conoscono tutti. Vabbè, comunque, anche quello. Non c'è paragone. Grazie ai Romance. Grazie Romance. C'è un ospite. Allora, io scusate, non so se ho perso qualche cosa della diretta. Sì. Mi trovo in scaletta, ma non lo vedo tra il pubblico, tra insomma il parterre di artisti. Sì. Un cantante che canta poi un brano di Paolo Limiti, La voce del silenzio. Te lo vado a prendere? Lo vado a prendere io. Ma tu sai chi è? La voce del silenzio di Paolo Limiti. No, ma non hai capito, cioè tu sai chi è che canta La voce del silenzio? Emanuele Filiberto, che è il principe. Non c'è. Emanuele Giannini. Emanuele Giannini. Tu Gianni Turco lo sai? Chi è Gianni Turco? È un cameraman, vuoi vedere che è un cameraman? No, ma allora era quella. Io ve l'avevo detto. Ah, la No, vieni, ma il sorpresa. nostro tecnico audio. Ma dai, Emanuele, che bello. Buonasera. Il battesimo, no? Per questa programma. Cosa in lui, un'arte, un po' di... d'altronde. Un mistero. E da cosa è nata questa passione per il canto, Emanuele? Diciamo che la musica, io sono innamorato della musica. Parto come musicista, cantante, poi vabbè. Gli eventi hanno portato a stare dietro le quinte. Però non sono un professionista, Questo non è un male. No. Ma ci metti cuore, comunque ci metti cuore, Sì, dai. sì. Ci metti Hai cuore scelto una e canzone non passione. facile. Sì, insomma, questa è tostina, Ci proviamo. Vai. Ti vogliamo voce ascoltare. del silenzio. Emanuele Giannini. Volevo stare un po' da solo per pensare, tu lo sai. Ed ho sentito nel silenzio una voce dentro me. E tornan vivendo troppe cose che credevo morte ormai. E che ho tanto amato dal mare del silenzio ritorna come un'ombra nei miei occhi. E quello che mi manca nel mare del silenzio mi manca assai molto di più. Ci sono cose in un silenzio che non mi aspettavo mai. Vorrei una voce ed improvvisamente ti accorgi che il silenzio ha il volto delle cose che hai perduto. E io ti sento amore, ti sento nel mio cuore, stai riprendendo il posto che tu non avevi perso mai, che non avevi perso mai, che non avevi perso mai.
Emanuele, grande! Allora te lo dico, aspetta, no, fammelo dire. Che sorpresa! No, no, siete stato bravo, rimaneto, voi o rimaneto. Grazie. Rimani qua nel cast di Mille Voci, grazie, ciao. E allora? E adesso arriva la nostra Lorenza Bettarelli. Lorenza La Bettarelli nostra da amica, Giudici. Che ci canta una canzone sogno, è un sogno, non è una canzone, è un sogno. Tu dici, ma maledetto prima, sì, perché sono dei sogni, lei canta dei sogni, lei è una che sa scegliere le canzoni. Certo, è una sognatrice, infatti canta. La pioggia di marzo. Vai! Ma è forse è quando tu voli, rimbalzo dall'eco e stare da sole, conchiglio di vetro alla luna e falò, il sonno, la morte e credere o no, Margherita di campo, la riva lontana, a Baba e alla fata Morgana, è folata di vento, l'ombra della talena, un mistero profondo, una piccola vela, tramontana dei monti, domenica sera, è il contro ed il pro, voglia di primavera, è la pioggia che scende vigilia di fiera, è l'acqua di marzo e c'era o non c'era, sì, no, è il mondo com'era, Madama Dorè, burrasca passeggera, è una rondina no, la cicogna, la gru, una fonte, un torrente, una briciola in più, è il fondo del pozzo, la nave che parte, un disco brucio, e stare in disparte, dispera, un credo, un racconto, un racconto, la goccia che stilla, un incanto, un incontro, è l'ombra di un gesto, qualcosa che brilla, mattino che è lì, la sveglia che trilla, è la legna e il fuoco, è il pane e la biaga, caraffa di vino, è il via vai della strada, è un progetto di casa, le scialle di lana, è un gallo cantato, un'ondava, è una tana, è un passo che senti, che viene, che va, il profilo dei monti, col sole al di là, è la pioggia di marzo, è quello che è, la speranza di vita che porti con te, ma è, forse è quando tu voli, rimbalzo dall'eco e stare da soli, la rosa, lo yo-yo, nina, un dolore però tanto male non fa, è la pioggia di marzo, è quello che è, la speranza di vita che porti con te, ma è, forse è quando tu voli, rimbalzo dall'eco e stare da soli, è un passo che senti, che viene e che va, è il grande orizzonte, è quel che sarà, è la pioggia di marzo, è quello che è, la speranza di vita che porti con te, ma è, forse è quando tu voli, rimbalzo dall'eco e stare da soli, ma è, forse è quando tu voli, rimbalzo dall'eco e stare da soli, ma è, forse è quando tu voli, rimbalzo dall'eco e stare da soli. Che meraviglia, ragazzi! E a questo punto, grazie del microfono, e a questo punto una canzone che uno diceva vai a quel paese, no? Ce n'era una che io se conoscevo, che la cantava il grande Alberto Sordi, e vai, ve la ricordate, no? Questa non è quella, è una canzone del tutto nuova, scritta dal nostro solito Drudi, Gianni, e cantata in coppia in una maniera poi scenograficamente molto preparata, straordinaria. Vai a quel paese, Gianni Drudi e Stefania Cento, aiuto!
nostra che gira tutto il giorno ed un sole che non tramonta mai. Ci si trova puntuali a mezzogiorno per un piatto che non ti stanca, sai. A milioni siamo venuti con il treno, in albergo c'è posto anche per te. Costa niente e ci arrivi in un baleno, onorati ci si sta meglio di un re. A quel paese senza pretese, a quel paese puoi venirci pure te. A quel paese, a quel paese, a quel paese puoi venirci insieme a me. Non c'è nessuno che non l'ha visto. Chi ti ha mandato? A quel paese. Lui c'è già stato? A quel paese. A quel paese prima di te. A quel paese puoi venirci insieme a me. Anche Albertone ci fece un pensierino, a quel paese cantando ci mandò. Non è detto che sia così vicino, ma non andarci è un peccato, non si può. Residenti e politici son là, una puntatina di tanto in tanto, per vedere se c'è qualche novità. Andarci è gratis, ti senti un santo. A quel paese senza pretese, a quel paese puoi venirci pure te. A quel paese, a quel paese, a quel paese puoi venirci insieme a me. Non c'è nessuno che non l'ha visto. Chi ti ha mandato? A quel paese. Lui c'è già stato? A quel paese. A quel paese prima di te. A quel paese puoi venirci insieme a me. Dai forza tutti a quel paese. Là ci si sta, a quel paese. Meglio di qua, a quel paese. Lì l'amore forse esente dalle spese e l'invidia una casa non ce l'ha. A quel paese, a quel paese, a quel paese, dai venite insieme a noi. Country western. Andrei, poi un giorno molto in là vi spiegheremo com'è nata questa canzoncina. Comunque sia, è nata bene perché siete simpaticissimi tutti e due e il brano è Puoi dirlo, divertentissimo. lo so che ce l'hai qui sulla punta della lingua. Lo vedi? Grazie. Chi c'è? Chi c'è? Ma tutto da scoprire. Adesso dobbiamo veramente scoprirlo. Ah già, Sì. eri lì, c'hai due scalette. Due scalette, appunto, manco una. È quella C'è lì. Calì, dai che c'è C'è Calì, che era così Vai da Calì, che mette via la discreto, lui diceva tocca a me, Calì, io lo secondo so. te, ma io posso andare avanti così? No. Sì. È inumano. Sì. Calì. Ma tocca a me davvero? Tocca a te sì. Allora, che pensavi, uno scherzo? Raccontaci di te. Mo il triangolo lo faccio io. Di Sergio Cintura, Luciano Somma e Alberto Calì, un brano che sta adesso su YouTube. No. Sì, per combinazione. Io non ve lo do per uno. E allora dici no, devi fare sto brano, devi fare sto brano, allora mo lo faccio. Ma mo lo fai, ma noi siamo contenti, ma è un brano melodico? È un brano molto melodico. Ma molto strappacuore, sì. Sì, difatti avevo pensato di non farlo, però... No, ma ci sta bene Ci sta bene perché dopo lo essersi come economia se è perfetto. E dopo ciunga, a quel paese. Allora, ci vuole Potrei una fare cosa. a quel paese
paese. Però potrei farlo A pure quel così, no? paese vuoi venire? Non viene bene, non viene No. bene. Vabbè, allora il titolo è Nu bene che fa male. Il bene ti No, fa... nu bene. Nu bene. Un bene che fa male. Un bene che fa bene male. che fa male. Un bene che Parlo fa male. italiano, parlo italiano. Ma insomma, Un bene che fa male. Nu signori, bene che fa male. un bene che fa male. Maestro? Cali! Con la grande orchestra, però devi dire. Chi ti dirige? Solo io penso. Come mi brucia il piede sta ferita, che non si sa manca in braccio a te, e ho dolce amara camera sta vita, cantando sto morendo, ma perché? Sto desiderio è bene, sapessi amore mio che voglio dire, e quanto mi fa male, e sbatto forte il cuore, che è sempre pazzo e perso solamente te, ma trasferite pena come se fosse un veleno d'amore, che sta speranza è bella, che fa male, bene, che fa male. Ti stai pigliando sto respiro suono, sta frevanguola non può passare. Per me tu rappresenti tutto il mondo, ma sto perdendo chi mi può salvare. Sto desiderio è bello, sapessi amore mio che voglio dire, e quanto mi fa male, e sbatto forte il cuore, che sempre pazzo e perso solamente te, ma trasalite pena, come se fosse un veleno, che sta speranza è bene che fa male, bene che fa male, bene che fa male. Bravo Calì! Bravo Grazie, Calì! Calì. Bravo Calì. Poi devo dire che questa botta di colore giovava, vero? Allora, adesso arriva il nostro amico, un altro amico napoletano, Antonello Rondi. Vieni Antonello! Eccoci qua! La bella. Carina vestita da country. Il cavallo dove l'hai lasciato? L'ho lasciato a casa. Nella stalla. Allora, cosa ci canti questa sera? Abbiamo accompagnato dal maestro Calì. Beh, meraviglioso. Lo stiamo sfruttando. Tu questa che sera. non chiagna, sì, lo sfruttiamo, lo vogliamo sfruttare. Dai Calì, insieme a Antonello Rondi. Grazie, Tu al che maestro non Calì. Al maestro Calì. Come bella montagna stanotte, bella così, non l'ho già vista mai. No, no, ma pare rassegnata e stanca sotto la coperta, e che sta luna bianca. Tu che non chiagnerai, ma fai, tu stanotte tu stai, voglio a te, voglio a te. Occhio davanti, nata volta vedere.
come calma montagna stanotte, più calmi non l'ho già vista mai. E tutto dorme amore, e io sulla via, perché vei amore. Tu che non chiagni e chiagneremo fai, tu stanotte tu stai, voglio a te. Nata volta voglio a te. Bisogna dire che fare un applauso a Calì perché veramente... Bravo Calì! Il nostro maestro Lo abbiamo riempito di musica. Signori, siamo arrivati al gran finale di questa puntata magica dal Satiricon. Lorenza, Daniela, venite che facciamo il gran finale. Facciamo il finale? Sì, caro. Che bello. Amici di Mille Voci, vi aspettiamo alla prossima puntata. Grazie al Satiricon di Aprilia. Permettetemi, grazie anche al ristorante Boccuccia di Anzio, Roma. E grazie al nostro patron, nonché regista Gianni Turco. Sigla! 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 Io canto perché sento dentro il cuore mille voci, mille voci. Io canto perché sono innamorato, tu mi piaci, tu mi piaci. Io canto fin da quando ero bambino e questa sera statemi vicino. Respiro vicino, mi prende il pensiero più vero. Sento un grande